Di Vincenzo Carderelli vi leggo una poesia che si chiama Adolescente, che è un inno alla bellezza di una giovane donna nel momento in cui si affaccia alla vita. Su te, vergine adolescente, sta come un'ombra sacra. Nulla è più misterioso e adorabile e proprio della tua carne spogliata, ma ti recludi nell'attenta veste e abiti lontano con la tua grazia, dove non sai chi ti raggiungerà. Certo, non io, se ti veggo passare a tanta regale distanza con la chioma sciolta e tutta la persona astata. La vertigine vi si porta via, sei l'imporosa e liscia creatura cui preme nel suo respiro l'oscuro gaudio della carne che appena sopporta la sua pienezza. Nel sangue che ha diffusioni di fiamma sulla tua faccia il cosmo fa le sue risa come nell'occhio nero della rondine. Non sanno le mani tue bianche il sudore umiliante dei contatti e penso come il tuo corpo difficoltoso e vago fa disperare l'amore nel cuore dell'uomo. Pure qualcuno ti disfiorirà, bocca di sorgiva, qualcuno che non lo saprà, un pescatore di spugne, avrà questa perla rara. Gli sarà grazia e fortuna il non averti cercata e non sapere chi sei e non poterti godere con la sottile coscienza che offende il geloso iddio. Oh sì, l'animale sarà abbastanza ignaro per non morire prima di toccarti. E tutto è così, tu anche non sai chi sei e prendere ti lascerai ma per vedere come il gioco è fatto, per ridere un poco insieme. Come fiamma si perde nella luce, al tocco della realtà i misteri che tu prometti si disciolgono in nulla. In consumata passerà tanta gioia. Tu ti darai, tu ti perderai per il capriccio che non indovina mai col primo che ti piacerà. Ama il tempo, lo scherzo che lo seconda, non il cauto volere che indugia. Così la fanciullezza fa ruzzolare il mondo e il saggio non è che un fanciullo che si duole di essere cresciuto.